In fondo al mare c'è un mondo incantato dove vivono 12 bellissime sirenette. Sporty è un'atletica sirenetta, sfreccia nel mare e fa gare di tuffi con i delfini. Eric ama le piante, osserva i fiori marini in modo che siano sempre floridi e sani. Blanche è una sognatrice, le piacciono le fiabe e le storie romantiche, che hanno sempre un lieto fine. Shelly è una sirenetta dal cuore grande, adora gli animali e cerca di aiutarli sempre quando sono in difficoltà. Britney è la regina della festa, ai suoi parti ci divertiamo sempre tutti. Candy ha un debole per biscotti e pasticcini e i suoi dolci sono i più buoni dei sette mari. A Sweet piacciono cuori, fiori e persone gentili. È innamorata di un bellissimo principe che vive in riva al mare. Blume costruisce coloratissime acchiappasogni con le piume che trova sulla riva del mare. Le sue creazioni sono molto richieste. Joy ama gli arcobaleni, le stelle e i tramonti. Ha tantissimi amici ed è una gran chiacchierona. Se inizia a parlare non si ferma più. Inutile dirlo, Princess è una sirenetta elegante. Adora pettinare i suoi lunghi capelli adagiata sulla riva del mare. Ogni notte Diana si sdraia a guardare il cielo, in cerca di pianeti e costellazioni. Da grande vuole fare l'astronauta! Doris adora viaggiare, esplorare i fondali marini e spingersi fino a riva per scoprire come vivono gli esseri umani. Grazie!